Buona la prima parte per Rabino Junior. Adesso la seconda parte del fiume per il pilota piemontese. Ricordo che è il più giovane pilota presente in questa serata, infatti anche l'unico alla guida di una moto da 125 cm3. Ci sono ancora 25 secondi per Rabino per continuare la sua corsa nel fiume in secca. 5 penalità adesso arrivano, dichiarate dal giudice di zona, che ovviamente stoppa così la corsa di Carlo Alberto Rabino. Cronometro a ritroso ovviamente per questi 60 secondi. Partenza decisa per il pilota comasco, galvanizzato ovviamente dal ottimo passaggio nella prova precedente. Guardate come tiene alto l'avantreno, perfetta la manovra del pilota lariano. Vedete il passaggio su questi sassi è tutt'altro che facile, occorre una buona preparazione atletica, un grande equilibrio e ovviamente anche tanta capacità di guidare queste moto che sono davvero molto particolari. Eccolo lì, bravo, arriva a stoppare la corsa della moto prima dell'uscita del percorso. Attenzione, perché questa è la volata finale, ci sono ancora 10 secondi a disposizione per Fioretti. In conclusione il colore arriva con il piedino destro in appoggio, lo fa con anticipo prima di affrontare la torsione e la curva. Forse la soluzione più ideale potrebbe essere proprio questa, di pagare un pedaggio, una penalità e poi continuare. Attenzione intanto al cambio di peso, perfetto da parte di Andrea Riva. Altra torsione, altro passaggio, il salto a terra. Attenzione a Petrangeli, sarà lui adesso a provare l'arrampicata. Bravo il Norcino nella curva a 90 gradi. Intanto vedete l'assistente che dà delle chiare indicazioni al pilota su come affrontare il percorso. Sentite che gli dice ancora a sinistra, perfetto nel salto, ok, c'è un 17, vediamo intanto Petrangeli. Mamma mia, bravo Petrangeli in questo passaggio. Ha fatto un passaggio perfetto e pulito. No, non ci voleva, dopo tanta fatica. Un grande personaggio. Chiedo scusa al Bergoni, mamma mia. Vediamo intanto il compagno delle Fiamme Oro. Niente da fare nemmeno per Maurino. Attenzione perché scatta così il cronometro. Arriva bene nel frattempo Carnero, già trovato la variante sul percorso. Vedete su due punti d'appoggio differenti la ruota anteriore per Carnero, resta entro i limiti del percorso. Quella fettuccia indica il limite invalicabile. Ha tentato poi all'ultimo, ha desistito nel salire. Si arriva con il piede in appoggio. Attenzione, 5
5 pedali e questo è sicuramente un vanto italiano. Andiamo a vedere intanto il percorso di Garnero, che arriva un po' scordinato, disordinato della discesa, ma comunque con la moto sul percorso e con la moto ancora nella sfida. Adesso deve dar fondo alla sua esperienza Garnero, mentre prepara ovviamente la torsione verso la parte finale. Qui può scendere, come vede il regolamento, viene applicato alla regola. Attenzione, mancano 12 secondi. Niente da fare, attenzione. E eccolo intanto il pilota con la sua Sherco 300, pilota che partecipa al campionato del mondo, come quest'anno anche Grattarola. Vedete come la guida. Aspettiamo la risposta di Matteo Grattarola. È partito il pilota di Margno. Ovviamente il fatto di giocare in casa, vedete un po' a dura prova la stabilità del pilota, perfetto nella torsione. Ci sono ancora 35 secondi. Vedete la pulizia del motore, la prova della frizione per il pilota di Margno, a cui mancano adesso 19 secondi alla conclusione, tutto il tempo per ragionarci. Ed è un altro zero. Seguiamo intanto Miguel Jalabert su questo percorso fatto esclusivamente da grossi sassi. Vediamo intanto questa difficoltà del pilota spagnolo, sempre chiaramente sulle pedali della sua Sherco. Vediamo l'ultima parte di questo percorso. 5. Allora viene affibbiato il 5 a Jalabert. Vediamo dopo il 5 di Jalabert, Grattarola. Mamma mia, che ragazzi, che spettacolo! Avete visto? Vi siete resi conto che cosa ha fatto? Ha ruotato su se stesso per non appoggiare l'avantreno a terra. Adesso però bisogna continuare fino alla fine di questa quinta e ultima prova. Due giovani prossimi, che sono il lecchese Petrella e lo spagnolo Moret. Intanto c'è il piedino per Grattarola. Ci siamo resi conto che anche questa è una prova difficile, niente da fare. 5 penalità anche per Grattarola. Di lui sentirete il rombo e il ruggito della quattro tempi montesa di Francesc Moret, pilota in forze alla Red Moto. Vediamo intanto Petrella, prima parte perfetta per il giovane lecchese. Vediamo la ripartenza per Petrella, già in torsione quando era in volo, è andato ad atterrare con astuzia e con abilità proprio su questo tavolato che gli garantiva ovviamente la presa.
viene intanto per Petrella, siamo a 15 secondi adesso per il lecchese. Partenza intanto per Moret, a cavallo su questo tronco obliquo verso la discesa, ma poi subito c'è un'altra salita che lo aspetta. Eccolo il cambio